c'è mezz'ora per girare la moto e per la tira, la sandala frizzi o no eh? facciamo di là, poi scusa eh seve, oh, cioè, facevi così e giravi giù, vai Fausto! bravo, nice! salta fuori no c'è l'erba alta così no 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 è troppo alta è troppo alta Fausto una volta uscivamo anche di qua sei lì che fa da invito c'è paura di quella sabbia del cacchio lì che non gli fa niente no non dargli basta che vai lì attoci il davanti e salti su non fare niente alla trapone aiuto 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 respirare respirare alla faccia dei tuoi te dai Vito devi piangere non devi piangere dai non ti ho fatto niente non fare così dai non fare così dai ti ho fidati